Finestra dell'obiettivo Perchè non esco sparando? Finestra di... Sto affacci da lobby ce n'è uno sulla finestra a destra La finestra acqua fiamca a te è aperta Giuliano Giuliano? Giuliano Di là, quella finestra lì? Salito Ma sono stronzi, sono proprio stronzi Uno è l'ultimo sul tetto La storia dell'oro Lo sanno che c'è un tizio là sotto Sta arrampicando tutti e due Di qua sta, ma non lo so dove sta È sceso Stai entrando davanti a Bagno No, non quel bagno, Giuliano Quello sotto Siamo a 15 secondi Pensa che sta... Stai a rotonde forse Il bagno del penoteo